No! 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 Deve essere troppo cinesi dentro, io non ce la faccio Cinesi dentro? Io cosa mi stare andando? Le cinesi? Sono made in China? Oh no no! Io non ce la faccio! Animali animali, benvenuti in questo nuovissimo video Sclero, in compagnia di FabiJ Nel caso ne vorreste vedere un altro sapete già cosa fare E vi volevo annunciare che oggi alle 16 Come detto, giorni scorsi Ci sarà la live stream qua sul mio canale Quindi non prendete impegni Perché cazzeggeremo e giocheremo insieme Ora vi lascio al video e buona visione Sei pronto a un nuovo giorno di sclero? Vai! Bella a tutti ragazzi, ragazze sono animali Bentornati in questo video Oggi siamo tornati per la seconda volta insieme a Lorenzino Bella, bella everybody Siamo qua su Bloody Trapland E abbiamo già provato a sclerare un paio di volte Per fare il suo salto prima di tutto Ma non riusciamo neanche a far questo Se vi ricordate siamo arrivati qua E ovviamente se volete che gli scleri cominciano a... Superiamo i 35.000 vi piace Se dobbiamo sclerare iniziamo subito I quattro cosi Oddio ce l'hai fatta Ah boh Perfetto Mi ha trinato il culo Vai avanti, avanti, avanti Bravissimo L'ultimo salto dai Non devi saltare Ma non c'è... Ma vincendo con l'alluce Ce l'ho nel sangue Vai Pitta rosso Sangue fino a un posto Perfetto Questo volevo Cosa? Ok ragazzi Il video può concludersi qua Bella a tutti Iscrivetevi al canale Bella lì Vai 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 corri Vai Ma non lì Ma che cosa? Si è incollato No zio è impossibile Ce l'ho fatta Noo ce l'ho fatta Ah Ah Bravissimo Non mi scacciare Ce l'ho fatta Ma qui è a culo Non c'è strategia Ci provo YOLO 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 Ok Bravo bravo Ce l'ho nel sangue Nel sangue intendo che volevo esplodere Maria Parca troia È impossibile Possiamo saltare sto livello No amici a macello Ah beh distruggela Guarda lì Guarda lì cosa ho fatto Guarda lì cosa ho fatto Sono felice Come cazzo Ma seguile Cosa do fare qui Mi cago E mo? Non puoi farlo più salto? Non puoi farli salto? Ancolo Gioco di merda Ah Questi bug Addio Cazzo vai Calmi Stiamo calmi Aspetta fammi provare Se riesco di mo Perfetto Quando è che si salta? Quando è che si salta? Quando è? Quando finisce di sparare giù Nooo Dai vai zì Siamo in tutto Ce l'ha fatta sono forte Sono forte Quando ti arrendi io vado avanti Anche perché qua sono Non facciamo così Non ce la faremo mai Zì sono fortissimo Nooo Ti spacco il culo Perché giocare con te Fa venire le malattie mentali Non lo so No mamma fa le pompe Porca trota Madonna tua nonna Si fa i fagioli Col culo C'era riuscito però Che cazzo Ce l'ho fatta prima di te Non so come Ma che cazzo Bravo Bravissimo Bravo Nooo Peccato è arrivato Ma perché Ma come cazzo hai fatto? È colto la fisica Vaffanculo aiuto Come si fa sta parte? Distrailo Vai vai Nooo Ce l'ho fatta No scusa Cazzo Va bene va bene Va benissimo Non ti preoccupare Oddio Ah mica che bordello è Bravissimo No zì no Nooo Nooo Me l'avevi anche detto Mi fa No zì non lo faremo È troppo tardi No sono deficiente È una cagata una volta arrivati lì È esatto Veloce Tutto a destra Velocissimo Se non muori Ce l'ho fatta Di che quando c'è Bravo Una volta devi fare questa roba E devi farla bene Bravissimo Ce l'hai fatta Ce la rimancio la prima Non ci credo No non ci voglio credere Non ci voglio credere Bravissimo Cazzo è stato mica Formidabile Stavolta Eh zio Eh vabbè No zio ma com'è che si fa Oh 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 No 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 che cazzo è Oh No No zio Flutua Flutua come la forfa La pulce come un'ape Flutua come la forfa No va Salta quando arrivi su Fai un saltino E non lo fa Allora aspetta aspetta Arca droia Ce l'ho fatta Raga mi sta salendo il moccolo Perfetto perfetto No Mo frantumo toti Perché io mi chiamo Dimitri E cali il cervello che lagga o Che cosa accidentale proprio Ce la stavo facendo Ma Ma perché E vabbè Ce l'ho fatta Perché mi ha toccato No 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 Io sono fresco all'inizio Poi sbatto Non riesco più per niente Sono pazzi Vaffanculo Vai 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 Ce l'avevi fatta Ti avevo aperto la strada L'Unione fa il formaggio Vai zi È tua la strada È tua Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Come sai sta roba Un teletrasporto Non lo so zi Ah ma c'è ancora Non è finita Eh già Adesso ce l'ho fatta Allora zi Dove respirare Bombola d'ostigeno E sono come nuovo E cali Sai qual è il bello Ah bravissimo Tua madre Bravo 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 Salta Bravo Oh mio dio Fa così Voi sconevo Puttana vacca Tranquillo Non è difficile Non è difficile È una cagata Bravo Ancora un po' Mi sono meritato Altra papera Non so dire altra papera Lo stai facendo Non ti vedo Sto stuprando una papera Voglio vedere come passisti Due probabilmente Non mi hai neanche visto Voglio vedere come lo fai tu Ah ma c'è Ah c'è un cazzo di laser Ah non l'avevo visto È una macelleria questa cavolo Oh ce l'ho fatta Puttana di una troia Ah bravo Sei arrivato Occhio che quando arrivi lì Devi saltare di continuo Io non l'ho studiato a livello Eh ci ho messo un'ora Per capire come era Dai che ce la fai Dai che ti è arrivato Dai che tu a livello Wow Allora Sasha Dove sei arrivato Il primo Bene bravo Ok adesso aspetta che scende Giusto Il livello è mio L'unica roba che non devi fare È smettere di saltare Quando arrivi lì sotto Vabbè Porca Ma c'è le capacità È troppo bello C'è le capacità Di razioni di mia nonna Ora Ora sul primo cubo No non devi andare a altre Perché hai un cervello malato Porca puttana Ce l'hai fatta Sì non ti faccio andare a cena Finché non passo sto livello Io volevo la mia pizza E ho sempre mangiato la pizza fredda Quando faccio i giochi con te Basta non ci gioco più con te Vai Il primo Il primo Il primo Basta Fermo Fermo Hai tutto il tempo del mondo Vai adesso Oh Dio Lorenzo Anche oggi non mangerai la pizza fredda Va bene Che cazzo è sta roba Non lo so Devi partire quando sono tutti due a destra Ah io Io ero così felice Che pensavo di essere quello verde Volevi Eh vabbè Vabbè Possibile Oh Aspetta Come hai fatto Non lo so Allora ascoltami Guarda un attimo come il livello Fatto un attimo Fermo Tu arrivi lì E una volta che arrivi Prendi l'ascensore Cosa fai vai a destra E una volta che vai a destra Dove cazzo finisci Scusa La porta quella nera è là sopra Per arrivarci ci vuole questo Tretasporto qua sopra Se tu riuscissi a schiacciarmi Magari il salto ti fa arrivare lassù Cioè hai capito cosa voglio fare Prova a saltare adesso Saltami addosso Ah ok Dici così Ok Oh Che cazzo Funziona Che cazzo Davvero Funzionato davvero Hai bugato il gioco Non funziona il portale Perché devi attivarlo Il portale Ecco cosa serviva Andare lì Puttana di una vacca L'hai da minata Non ci voglio credere Ma cosa stavi facendo Io da qua riesco ad arrivare Dove vuoi arrivare tu Credo di sì Vuoi che provo Tanto è una cagata arriva qua sua Vai prova prova Vai sul secondo e abbassati giù E poi ti butti sulla cosa rossa Bravo No No Non era un pugno Croce di Gesù Cristo Questo è il gioco di squadra Che ti muorca raga Oh mio dio vai Cosa devo fare qua scusa Ah ma è un altro livello Vabbè Siamo al nono Dopo c'è il decimo Non ho capito cos'è successo Sinceramente provo Boh vabbè Infilati nel secondo buco Ok È brutto da dire Mamma mia che viet gong che sono Un viet No Vai veloce vai veloce Va fa un culo Qua non mi prende Ce l'ho fatta Oh Cosa ho fatto Bravo Maddo Eh zio l'unico salto è quello lì Che non riesco a fare Se no vincevo anche io Lorenzo Vado È il nono o il decimo Ah no scusa Non avevo capito Lorenzo Vado No no vai vai va bene Zio questo è l'ultimo E ci riesco ok Vai tu vai tu vai tu Sei partito forte Sei partito forte No co No questo sono tutti i saltini No Micchia veramente Qua sono tutti i salti che odi Ma devi preoccuparti Persino del laser Vaffanculo Come fai No io non ci riesco Sì Cosa stai facendo Ah Sarebbe essere troppo cinesi dentro Io non ce la faccio Cinesi dentro Io che cosa mi stai dando Le cinesi Sono made in china Se no avessi il decimo del salto Il deficit del salto Cioè ti giuro Una malattia Non hanno vaccinato da piccolo Come sono morto Ma come un minchione Ci giuro Porca vacca laida No è difficile Tanto ormai il cervello L'ho lasciato a pensare A qualcos'altro Quindi No zì Io sono da handicappato In sto pezzo È il deficit del salto So fare tutto Non so fare i salti Quelli piccolini È contagioso No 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 Io non ce la faccio Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Sono forte No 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 L'ultimo salto No Eh ce l'ho fatta di nuovo Oh minchia Oh Ma perché Non ho fatto salti No zio Te lo giuro Ho perso 600 neuroni Ce l'ho fatta Sia sacro santo Il Gesù Cosa devo fare qua Come scendo Scendi piano Oddio Ti dico non aspettare Perché io so che Non riuscirò mai Ma me lo faccio ripetere Tu creatore del gioco Hai le malattie Tante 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 Vabbè Oh Oh Vabbè Ah boh Così Va bene È diventato un fenomeno adesso Così a caso Ma scus Ah qua ci sono dei blocchi finti Addirittura Che cazzo è sta Ah ok ho capito Ma che cazzo Ok Bravo Zì mi sto ripacendo Cos'è Devi andare in quello sotto il cannone Sotto il cannone Vedi che c'è un cubo E c'è un Teletrasporto Ok Vedi Bravo Perfetto Vai vinci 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 vai Ok ok No che bello zio All'infinito Guarda Voglio dire di concludere così dai Animali animale Spero che questo video sclero vi sia piaciuto Io stavo per Noi ragazzi ero al limite Cioè no forse ho già superato il valico del limite del perdere neuroni Se volete che questo Questa pazzia continui Da questo punto in poi Lasciate 35.000 mi piace Senza quelli io non continuo a fare un niente Grazie Lorenzino Per la pazienza Prego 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 Almeno sei invecchiato ma la pizza non è fredda La pizza non è fredda Come sempre vi potete iscrivervi qua Guardare altri video ai lati Noi ci si becca Domani con un nuovo video Stay angry Stay animal